Intraprendiamo il nostro secondo appuntamento sulla triste condizione della superbia che ci accomuna tutti, contro cui tutti dobbiamo combattere. Ecco, facendoci un bel ripasso dei disturbi tipici del superbo, prima li leggo e poi dico da dove li prendiamo questo elenco. Allora, un senso grandioso di sé, cioè un senso un po' fuori mira della propria importanza. In secondo luogo, essere occupati spesso in piccole fantasie sul proprio successo, come un successo illimitato, grandioso, piacevole. Terzo punto, una conversione di essere speciali e di poter essere capiti solo da pochi, forse solo dalle persone speciali. Quando diciamo nessuno mi capisce, attenzione. In quarto livello c'è una sete di ammirazione. Godiamo particolarmente quando qualcuno ci ammira. In quinto punto, un forte sentimento dei propri diritti e quindi la convinzione che è molto grave non rispettare i nostri diritti e i nostri diritti calpestati aizzano in noi una rabbia infinita. In sesto luogo, un avere la tendenza a usare un po' gli altri e non provarne un grande rimorso, farlo e dire vabbè, ma mi serviva e tirare dritto abbastanza tranquillamente. Un settimo punto è la carenza di empatia, cioè non riuscire alcune volte a entrare in rapporto con i sentimenti altrui. Un ottavo punto è provare sentimenti di rivalità con qualcuno e essere convinti che gli altri abbiano invidia di noi, che tutto sommato gli altri ci guardino con invidia. Un nono ed ultimo punto è un'affettività un po' tendente al predatorio, cioè esigere che il sentimento dell'altro sia puro senza stare molto a guardare quanto sia puro il nostro sentimento. Allora, con questo tipo di fenomeni forse possiamo identificarci un po' tutti. Il problema è che io ho appena letto l'elenco dei disturbi quando uno psicoterapeuta deve riconoscere il disturbo narcisistico di personalità. Ho appena letto i disturbi e tutti i fenomeni sono applicabili un po' a tutti. È un po' agghiacciante, questa è la situazione. Dobbiamo sapere che siamo tutti un po' malati di queste robe qui. Ripassiamo velocemente, stare attenti al senso un po' grandioso di sé, nel pensare di poter essere capiti solamente da pochi, le fantasie di successo, il desiderio di ammirazione, il forte sentimento dei propri diritti, usare un po' gli altri senza provarne rimorso, trovarsi in difficoltà nel capire i sentimenti altrui, pensare che gli altri ci invidino e esigere amore autentico mentre ne diamo di non molto revisionato. Il superbo, quindi, avendo rifiutato i propri limiti, è un complessato, ha paura di essere inferiore, per cui ha un permaloso infinito. Anche se non lo dà a vedere, ci resta male. E gli piace un sacco parlare male degli altri, gode quando può dire qualcosina, un difetto di qualcuno. La parabola tipica del superbo è quella del fariseo e del pubblicano, dove ci sta questo fariseo che non descrive se stesso per se stesso, ma dice io non sono come gli altri, io sono migliore degli altri, come gli altri che sono brutti e cattivi. Ecco, la superbia, notare bene, da questa parabola possiamo un po' ricordarlo, si insinua con facilità nei religiosi, nelle persone che sono molto molto al di dentro della vita ecclesiale. Diciamo così che i più a rischio sono quelli proprio che sono i più esperti delle cose religiose. Facciamo un esempio, vivere la castità come una superiorità rispetto alla sporcizia altrui, per cui è camuffata da nobiltà, diventa un peccato peggiore perché è
peggio il disprezzo degli altri che la povertà nella carne, ben ricordando che la povertà nella carne è drammatica e che la castità è un sistema di felicità, cioè di pace, di purezza, ove castità è l'interpretazione della propria sessualità come una chiamata all'amore, come una chiamata alla purezza. Quindi c'è la castità matrimoniale, c'è la castità amicale, cioè il fatto di non essere carnali nei rapporti, sotto tutti i punti di vista. Ma tante volte è peggiore un superbo puro di un umile, povero e debole e fragile. Allora, il superbo sprofonda nell'autosufficienza e qui dobbiamo ricordare questo fatto che l'inferno è la solitudine irreversibile degli autosufficienti, di coloro che non chiedono aiuto, di coloro che pensano di correggere da soli i propri difetti, di coloro che pensano di essere capaci di governare il proprio io, capaci di distinguere da soli fra il proprio falso sé, quello creato dalla superbia, e il proprio vero sé, che è quello fragile e umile che ha bisogno di essere amato e che sa chiedere aiuto. Qual è l'antidoto fondamentale della superbia? Quello principale, poi ne diremo vari altri, ma quello fondamentale è l'umiltà, è l'accettazione della propria fragilità, è il saper convivere con l'essere piccoli, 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 quali siamo, vulnerabili, fragili. Infatti il superbo non conosce la realtà, è uno che, vedremo che Evagrio Pontico gli attribuisce la fantasia, non la fantasia tout court, ci sono fantasie bellissime, ma c'è la fantasia del superbo, cioè è colui che vive nell'ipotesi, nella grandezza. È impressionante ricordare in una critica biografia di Adolfo Hitler che il momento dello scatto della sua avventura fu quando in un giorno di pioggia a Vienna entrò nel museo dove è contenuto tutto il materiale attribuibile al Sacro Romano Impero e di fronte alla lancia tradizionalmente attribuita a Longino ne fu interiormente trasformato perché pensò all'idea, alla fantasia di diventare invincibile. Era la dotazione del capo del Sacro Romano Impero come segno dello strumento che aveva perforato il torace del re dei re. Avere quello strumento fu l'ossessione di Adolfo Hitler. È interessante, le ossessioni e le fantasie e la costruzione di sé, appunto, sono cose a cui bisogna stare molto attenti. Quando si vagheggia, dal vagheggiamento di un pittorucolo da strapazzo nella Vienna nella prima parte del Novecento, è arrivato alla distruzione e alla morte di milioni e milioni di persone. È partito il delirio di onnipotenza devastante di un'anima e di tutte le anime che lo hanno avallato associandosi per proiezione a quel successo. La superbia, dice Giovanni Climaco, è il rinnegamento di Dio, è invenzione dei demoni, è disprezzo degli uomini, madre del giudizio del prossimo, figlia delle lodi, indizio di sterilità, ripudio dell'aiuto di Dio, sorgente della collera, porta dell'ipocrisia, sostegno dei demoni, custode dei peccati, artefice di crudeltà, ignoranza della compassione, esattrice inflessibile, giudice crudele, avversaria di Dio, radice di ogni bestemmia. Il suo culmine è il rifiuto dell'aiuto di Dio e l'esaltazione dei propri sforzi, che è un comportamento diabolico. L'abbiamo letto tutto di seguito, qui ogni parola sarebbe drammaticamente importante. Sottolineiamo il finale. Il suo culmine, il culmine dell'orgoglio e della superbia, è il rifiuto dell'aiuto di Dio e l'esaltazione dei propri sforzi, comportamento diabolico. Infatti, parimenti, Evagrio Pontico, il nostro autore principale di riferimento in questa trasmissione, definisce la superbia come un tumore dell'anima che manda fetore. E dice ancora Evagrio che
La superbia fa cadere dall'alto verso l'abisso. Infatti si sale sul piedistallo dei propri meriti, delle proprie capacità, e si sale come su una tela di ragno. Quando si vive di se stessi si sta su un filo di ragno, si spezzerà prima o poi ed è piuttosto facile. Allora, noi vedremo un pochino come Evagrio Pontico descrive la superbia un pochino più avanti, però è interessante capire una cosa, cioè che cosa manca al superbo? Il rapporto con Dio, il rapporto con l'amore di Dio. C'è un detto attribuito a San Francesco d'Assisi che gli attribuirebbe, non so se sia storicamente vero, però è una buona affermazione, che la differenza fra San Francesco e un galeotto era, detto da Francesco, io conosco l'amore di Dio, lui ancora no. Questa è la vera differenza. Questo ci cambia. E infatti, siccome si nega la propria umanità in vista di un'ipotesi di identità vittoriosa, si perde la coccola di Dio, la sua tenerezza, la sua accoglienza, e da questo partono tante paure, perché la vulnerabilità diventa particolarmente terrorizzante e si diventa anche folli sotto il punto di vista della esagerazione delle ipotesi negative, cioè la fantasia che prima era la fantasia di successo diventa una fantasia di terrore, perché non ci si sente più protetti da nessuno il minuto dopo in cui si vive di se stessi e si pensa di essere autosufficienti, perché questa è la condizione della solitudine e della indifendibilità. Non c'è nessuno che mi difende. Se io sarò distratto su qualcosa, sarò in quel punto derubato, vinto, spodestato. Allora vediamo un pochino di mettere ordine per arrivare un po' al cuore del discorso. Diciamo che iniziando questa trattazione della superbia avevamo detto nella trasmissione che le zone dell'io, secondo la antropologia biblica e patristica, sono tre: le pulsioni fisiche, la parte fisica che mira alla sicurezza del corpo. A questa realtà somatica sono legati i pensieri della gola, della lussuria, dell'avarizia e dell'ira. Il possesso delle cose, la salvaguardia di sé, nell'ira, e l'appagamento dei propri appetiti, lussuria e gola. Badare bene, queste pulsioni non possono essere negate, vanno moderate, non negate, perché se noi neghiamo il bisogno di mangiare o il nostro istinto sessuale in maniera disequilibrata e in maniera opprimente, aggressiva, noi possiamo scappare fuori con delle gravi patologie della mente. Cioè, queste cose non posso, la mia sicurezza fisica, la mia salvaguardia e anche il fatto di non essere aggredito, io devo farci i conti, ma è una questione di un sano principio di autoprotezione. Facciamo un esempio: il goloso a un momento capisce che si fa del male mangiando e allora modererà la gola per un sano principio della propria salvaguardia, e così è l'iroso, così è l'avaro e il lussurioso. Vi sono poi le pulsioni psicologiche della seconda sfera, la sfera della consapevolezza, della razionalità, dei sentimenti. Qui sono i pensieri dell'accidia, della tristezza e della vanagloria. Si tratta qui di fare i conti con il proprio falso sé, cioè con la propria ombra, dicono alcuni, cioè avvertire che dietro accidia, tristezza e vanagloria si cela uno stato d'animo di falsità nel rapporto con sé. Se si è tristi o si rifiuta di agire o siamo alla ricerca di un'affermazione della propria immagine, bisogna vedere a quale gloria si cela uno stato d'animo di falsità nel rapporto con sé.
Se si è tristi o si rifiuta di agire o siamo alla ricerca di un'affermazione della propria immagine, bisogna vedere a quale pulsione negativa stiamo dando ascolto, cosa abbiamo accettato in fondo di autodistruttivo. Ed occorre un sano egoismo, cioè l'attività anziché l'accidia, la gioia anziché la tristezza e la serenità con se stessi anziché la vanagloria sono atti di cura serena di se stessi, cioè è una percezione di sé come di una cosa di cui prendersi cura in maniera profonda e non superficiale. Ma la terza pulsione, quella più profonda, quella legata proprio alla matrice di tutto l'essere, il centro dell'io, è quella che combatte con la superbia. Dobbiamo ricordare che nella spiritualità ignaziana, per esempio, noi dobbiamo sapere che due sole sono le direzioni delle pulsioni profonde. O l'io profondo va verso il bene, cioè va verso Dio, va verso l'amore, o va verso il sé, o si muove verso il proprio ego. Se per paura del vuoto, per questo vuoto che la superbia peraltro procura, ci si riferisce a se stessi e si va verso la autoaffermazione, si perde ovviamente la relazione con Dio. È molto interessante vedere piano piano nella vita come il combattimento spirituale non è un combattimento individuale, mai. E credo di star per dire la cosa più importante forse di tutte queste trasmissioni. Attenzione, il vero combattimento contro il male non è una disciplina di autodominio, perché questo ancora cade nel campo della superbia. È una apertura al rapporto con Dio. Si può combattere ogni vizio dalla superbia in giù per combatterlo e in fondo essere soli. E si può invece cercare il Dio della misericordia, mettersi al suo cospetto, superbi come siamo, vanagloriosi come siamo, accidiosi come siamo, tristi e innamorati dei pensieri autocommiserativi come possiamo essere, mettersi davanti a Dio irosi, avari, lussuriosi e golosi come siamo. Il punto è essere con Lui, perché è da lì che si sciolgono i cattivi pensieri. Prima, nella prima parte della nostra vita spirituale, noi in genere cerchiamo di migliorare. Nella parte adulta della nostra vita spirituale cerchiamo di aggrapparci a Dio. Non abbiamo più bisogno di essere bravi, ma siamo passati dal non voler cadere a non voler più stare lontani da Dio. È molto bello un detto dei padri del deserto che recita: per null'altro motivo io trovo che è giusto non peccare che non allontanare mai da me la presenza di Dio. E lo stare al cospetto del Padre è il vivere della sua misericordia, la radice della libertà. E allora noi dobbiamo ricordare che l'antidoto fondamentale contro la superbia è l'umiltà, e cioè l'accettazione, come abbiamo appena un po' descritto minimamente, della propria limitatezza. Quindi i nostri limiti ci aiutano a aggrapparci a Dio e lì si vince la superbia. Questo produce, come abbiamo detto, l'umiltà, cioè il senso di sé come di una cosa dignitosa ma piccola, dignitosa ma incompleta. E il terzo antidoto è riconoscere le proprie opere buone come un dono di Dio. E il quarto antidoto è accogliere le umiliazioni, giuste o ingiuste, come una medicina. Un altro antidoto è sospettare di noi stessi quando ci giustifichiamo. E quindi, sesto antidoto,
accettare le critiche quando ci fanno male vuol dire che sono vere. Se qualcuno mi critica perché fumo troppo, non ho mai fumato una sigaretta in vita mia né niente di fumabile nella mia esistenza. Ma se qualcuno mi dice che sono un po' narciso ci resto male, perché è vero, purtroppo sono vulnerabile all'immagine che do di me ed è inutile. Se mi fa male una critica, meglio pensarci. L'altro può essere cattivo, ma io ho una ferita. E quindi, fondamentalmente, il combattimento contro la superbia è esercitarsi nell'unico vero grande carisma, che è l'amore. Mentre stiamo lì coltivando i nostri carismi, quanto siamo bravi a fare questo, quello, quell'altro, come lo facciamo meglio, peggio, l'unico vero carisma che ci trova tutti sempre tanto principianti è l'amore. Io non penso che ci possa essere qualcuno che possa dire ho amato troppo, ho amato sufficientemente. Tutti sappiamo di aver amato ancora poco. Tutti sappiamo che abbiamo bisogno di amare di più, meglio. Siamo debitori un po' di tutto, di tanto amore rispetto a quelli che ci circondano. Abbiamo bisogno di pensare a noi stessi come persone che stanno ancora alla scuola dell'amore. Se le altre cose mi possono trovare bravo, mi possono trovare affermato, con l'amore ho sempre qualcuno che ha da ridire con me e lo devo ascoltare. Al riguardo dell'amore c'è sempre qualcuno che mi può dire non mi hai amato bene, mi dovevi amare di più e meglio. Questo è un santo pensiero e questo combatte frontalmente la superbia. Facciamo una riflessione finale per concludere queste trasmissioni sugli 8 pensieri maligni. Solo la misericordia ci può salvare. E se vogliamo arrivare al bene, mangiamo il bene, riceviamo il bene, coltiviamo la memoria della misericordia di Dio. E come potremo fare? Io auguro che ogni ascoltatore, dalla trattazione di ogni singolo pensiero malvagio, ci sia riconosciuto. Cioè, la cosa migliore qui non è dire, ah, per fortuna questo non ce l'ho, no, ma dire, c'ho anche questo. Dire, mamma mia, abbiamo parlato della gola e mi sono visto goloso, malgrado io non sono questo mangione particolare, no, ho capito che invece sono goloso, ma a un livello più profondo. Ci siamo confrontati con la lussuria e forse non con troppa difficoltà, tutti quanti un po' ci siamo riconosciuti, e via dicendo, e l'avarizia. L'ideale è che è già qui la cura, perché questa è l'umiltà, vedere i propri limiti. Se la superbia è il rifiuto del limite, tutte queste trasmissioni tendevano a questo, aiutarci a vederli i propri limiti e avere un pochino più di simpatia per una condizione di chi chiede aiuto. Dove finiscono questi incontri? Nella preghiera, in cui bisogna pregare tanto il Signore, aggrapparci a Lui, stare al suo cospetto e vivere di misericordia.